Oggi Giussi? E' un fantasia di primavera Tu vuole iniziare? Vai pure Ma cos'è questa roba? Giussi? No Ho paura di assaggiarla No, no Vabbè, devo cucciare? Si Ma è immaginabile questa schifezza Ma io la lascio qua Ragazzi vedete voi che cosa dovete fare Perché è un insulto alla nostra professione Forza, dai, fate voi Vedete voi Non mi viene a prendere tanto questi Questo sarebbe un modo di pesare un piatto? Sì Questo schifo? Questa merda? Me l'ho cambiato? Io da destra bambina Ficca non mangiano Muogliono di fame questa merda Vai a lavare i vetri Grazie a tutti Grazie a tutti